io sono già partito ultimamente c'è sempre l'otto B dei Mabel ma nè, quello che ha sempre detto, fatto, brigato è il basso noi l'abbiamo già fatto stamattina, alla grande io sono ancora qua così, io prendo il sole due figlie invece, e loro hanno proprio delle costruzioni apposta intanto il mare basso, per i lati, sono proprio delle costruzioni apposta perché sei tutti, eh? dove, scatta al Badù, dove c'è il tutto, anche al Badù e c'è il tutto, sempre il tutto, non si fa ecco l'altro via la maglia è troppo bella quell'acqua è troppo bella è troppo bella è troppo bella è troppo bella bellissima è troppo bella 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 ahahahah te vuoi mettersi questo? metto questo io fai la tua porca che piattratino ti viene caldo te la giuda te lo rialima un po' te lo rialima te lo rialima felice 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 felice